Tre profumi che non ricomprerei mai. Cominciamo da quello più becero. No, becero è bruttissima come... In realtà è un grandissimo classico. Cioè, stiamo parlando di una roba che è apprezzata, amata, strausata da... Tanti anni. Pino Silvestre. Mamma mia. Non lo indosserei nemmeno sotto tortura. Non sa di pino, non sa di pigna, non sa di rosmarino, alloro, roba così. Ma che proprio... Solo per collezione. Un altro che non ricomprerei mai è questo pisellone qua. Non lo ricomprerei mai perché è un clone. Clone, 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 è un clone di acqua di Gio. Io ormai di cloni non parlo più da tempo. È buono come clone. Maledetto clone! E poi un profumo decisamente più serio. Erba l'acquatica. Lo comprai appena uscito. Andai in profumeria e lo comprai. Questo è il classico esempio del profumo che ti incula con le note di testa. Perché quando lo sp...